Ciao Ipopo... Ciao Ipopotamo... Ciao... Ciao Ipopotamo... Ciao gli uccelli! Andiamo a fare dolcetto o scherzetto? Certo! Che vi fate paura! Siete voi che fate paura a noi! Certamente! Andiamo! Ok gli uccelli... Dobbiamo bussare alla bar... Porta! D'accordo... C'è mancato poco... Si hanno spaventato Pennywise... Certo... Sono così spaventato... ... ... ... ...